Vedno, vedno, vi faccio dentro mangiando, si vabbè Now, say my name Bene ragazzi, siamo i GUR-GR-GUR-GRAN Bella, tutto Remixّattro? E siamo qui con un gameplay su Destiny, perché anche se molti mi hanno detto di non farlo perché non ci interessava Io lo faccio comunque perché mi piace infatti se guardate il mio personaggio sto già al 22 dopo neanche una settimana quindi facciamo uscire un video di Destiny e lo facciamo perché so che qualcuno comunque piacerà esattamente, io mangio perché qua sono di supporto siccome non so come si giochi a Destiny quindi facciamo una partita, voglio farvi un attimo vedere il mio giocatore online quindi facciamo una partita su Scremaglia siamo sulle sponde del tempo Matt Mons Penery e siamo pronti con la partita vada, devo dire che le impressioni che ho avuto su Destiny sono lente da paura troppo bello come gioco, ma anche lui l'ha visto una volta sola qua e quindi sono due con oggi e il film si dice che è bello quindi tu sei bravo? dove sei cattivo? non lo so se sto bravo c'è, vagavo c'è mamma mia mamma mia non capisco un cazzo ma lui salta dappertutto e cerca gli avversari gli avversari, dove stanno gli avversari qua? quanti siete a giocare? eccolo, eccolo subito one shot, one hit, one cap, bam bam bam, morto first blood per... vabbè, ho incontrato quello a 26 eh, questo è da report eh, mi raccomando, reportatelo ah no, io sto cercando di fare una partita serie anche se comunque di solito faccio bei punteggi ma oggi vado di merda! sì, no, siamo uno, questa è la scusa che usa lo youtuber, no capito? cioè io di solito quando gioco e non registro faccio bei punteggi poi in realtà però faccio cagare mentre registro perché mi devo concentrare a parlare, cazzi mazzi è la pura verità ma non è vero, no, perché io sono un fenomeno a code e faccio bei punteggi e belle partite ovunque ohhhhh, ma questo c'è all'armatura sì, vabbè però non è possibile ma questo c'è all'armatura, vedi? scusate, questa insala de polo è buonissima però ti rimane un po' piatelander, puro questo po' non scevete, cioè è strabico, ma rotta sta a sparare oh, piatelander, puro bo, doppia, oh vediamo, dare il sigasa dare il sigasa c'ho paura? no, sono te fessi che scavita aah sbobobobo bo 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 Oário ho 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 tripla tripokill incredibile ggvp Subito sbo massiv Vai bracciale potenza pre-potenza Platşi ma c'è una parola ma che prego non fuggile a pompa si è chiusa ma il bambino è il popolo ti fai buffolotti che aveva metterla con buffolotto di ammazzare u eccolo subito 4 corre con il fatto tra l'esterno con il bambino g uomo non dà il caso spara di caso se non lo vuoi ma cosa fa tutto un guarda guarda mamma mia se scandaloso Sei scandaloso Sei scandaloso Cioè i davanti hai zompato Ma che cazzo zompi Dai, dai, farai il Vai, falla Non farà dopo Perché questo c'ha avuto un culo della madonna che l'ha rianimato dopo Però l'ho ammazzato Sì, hai ammazzato Rick Rate Vendetta Vendetta vera, non finirò in galea Ma finito, c'è per il tess Mamma mia Vediamo il Daryl, ecco l'ha visto L'ha visto, vuole incurarlo da dietro come un negro fa dentro una cella di carcere A un bianco Magari frocio Eccolo, lo prende in testa, non va Tira la granata, non va neanche questa Ecco gli spari No, non ce la fa Sei un po' una pipetta Dai, rientra l'automatico, sbriga, dai Su, su, reattività Che cosa gli ho insegnato il tuo destino? Deve essere reattivo Sbriga, te, dai, che sta di spalle Sta di spalle Mamma mia, si morivi Dobbia Se morivi, se morivi, madonna mia Mamma mia, lezzo Dai, entra dentro sto portale Figo Vai, vai, vai Il salto Subito One shot Quick Boh Tanto ci mori Non è vero Grande, ha ucciso Robin 3-3 Recrate, muore, recrate Non ci posso vedere un mancano Scena qua sempre Ma che è, questo è come tu delle MLG Sì, va bene Ce la fa sempre Incredibile E' lui il bello di questa squadra Expect, eh, recrate Vai così Tra, non mi fa parlare Mi fai parlare? Parla, vai Stanno tutti qua Sto merda Mazza Discorzogno E' un orso grosso E che cazzo? Vabbè, questa è la mia prese Dessi E' bravo, bravo, un cazzo Abbastanza fudicolo, un po' Cioè, al massimo all'alfa Quella no, bravo Vabbè Diciamo che Vabbè, 11-14, rispettato alla squadra mia Diciamo che hanno abbastanza bene Cioè, vabbè, quello sì Però ha preso tutto l'umore Ciccola Ha preso tutto l'umore Ha preso tutto l'umore Che culo Ha preso luce più tredici Vabbè, comunque Sì, luce più tredici, ho capito Comunque Noi ci becchiamo Al prossimo video Ti stanno chiamando Sì, è il settentrino Che spolla Ci becchiamo Al prossimo video D'accordo, innanzitutto Bella, la stessa La passione fisica Con più di persone di Instagram Io, commentate, mi piace Ciao